qui all'Onda di Legno, Onda Glen. Oggi testeremo questa tavola della Nitro, modello Mermaid. Nitro è un marchio brasiliano creato da Carlos Burli. Giagi mi può dire come si pronuncia meglio? Carlos Burli, è difficile da dire per noi italiani, e comunque lui è un campione di surf brasiliano, appunto, che ha cavalcato fra le onde più alte del mondo a Nazaré, di cui c'è anche uno dei modelli, appunto, che potete vedere. Il modello mio è il Mermaid, come dicevo. Ringraziamo quindi Urban per averci dato questa tavola per il test con cui avvieremo future collaborazioni, e vediamo un po' come va questa tavola. In particolare oggi la useremo in un tutorial su come fare il 360. Quindi eccoci qua, Team Urban Nautica. Quindi, come dicevamo, testiamo questo skate. La grafica dello skateboard è bellissima, è appunto una sirena. Anche tu sei una sirena, giusto? E ora faremo un piccolo test generico di come vanno i Nitro. Vediamo subito. Sunshine love to me. I need an island girl in my world to make my dreams a reality. Me need an island girl in my world to bring the sunshine love to me. I need an island girl. She are the one for me. Listen, sundown, me no feel like fuck up on the town. She says she not gonna leave me alone. She prefer spend a little time with the family. She not inna the hype and the vanity. None of that. She no need no makeup, now go bed with lipstick. Anytime of night, any problem she fix it. Even if a little tea with a biscuit, anything for me wish list. Me need an island girl in my world to bring the sunshine love to me. Ok, eccoci qui. Allora, abbiamo visto un pochino come va questo skateboard rispetto, se lo paragoniamo, a un Carver o uno Yo, che sono dei brand che tutti conoscerete. È un po' più rigido l'attacco. L'ho anche stretto io comunque, perché non ha la molla basculante, ma è semplicemente studiato sulla torsione stessa dell'attacco, come vedete qui, su come è fatto il cuscinetto stesso. Le ruote somigliano a quelle del Carver, la tavola è molto smooth nelle curve, slitta molto. E questo è molto buono, aiuta anche la temperatura, perché come sappiamo, quando c'è una temperatura alta, sia le ruote sia la stessa struttura del plastica della liscia, e quindi abbiamo anche un surf feeling, una sensazione di surf molto maggiore rispetto a quella che è appunto una temperatura bassa. Quindi il Nitro o Nitro, che dir si voglia, è molto simulativo per quello che riguarda il surf. È stabile, bisogna abituarsi se si viene dal Carver o dallo Yo, perché ha delle differenze nella snodatura dell'attacco. Questa tavola è un po' più lunga rispetto a quella che sono abituato a usare, mi trovo molto bene. Il look anche è molto bello, ha una sorta di pad disegnato nel grip, e dietro, come dicevo prima, la grafica è fantastica perché ha questa sirena con le tartarughe con l'onda, ma tutte le grafiche di Nitro sono molto belle. Come citavo per esempio la Nazaré, che è la tavola appunto che si ispira all'onda più alta, cavalcata da Carlos Burli, che segnò anche un record mondiale al Billabong XXL. Ora andremo a vedere una manovra, che è quindi il 360. Che cos'è in pratica? 360, cioè mentre si va in parete, in direzione dell'onda, seguendo l'onda quindi, si gira la tavola, invece che come per fare un off the lip, in direzione opposta all'onda. Per farlo noi dobbiamo fare un bottom turn, salire sull'onda, quando siamo circa in posizione di off the lip, spingere sul nose e slidare il tail. In questo modo per un po' andremo al contrario, in backwards si dice, scenderemo leggermente verso il basso, quindi quando la schiuma ci raggiungerà ci farà rigirare nella direzione dell'onda. Per far questo ci dobbiamo aiutare con la testa, cioè se siamo in frontside, nel mio caso goofy, andiamo su, giriamo e poi rigiriamo su noi stessi. In backside è identico, perché in backside per alcuni è più difficile, per me per esempio è più facile in backside in aria. Arrivi su, stalli,
guardi dietro e la tavola si rigira. Per alcuni è più difficile perché appunto quando guardi dietro non è come in Francia, non vedi subito dietro, ma devi fare un'inversione del busto, però è soggettivo. Esiste un modo di fare anche un 360, più simile a un off the lip. Si arriva su come se si andasse in off the lip e poi si gira completamente la tavola. Questo è più difficile, necessita di molta più velocità. Io l'ho visto fare per esempio da Evan Geiserman, di cui vi mostro il video. Ma solitamente quelli che faccio io, quelli che vedo fare anche da molti pro, sono dei 360 slashati nella parete, come vi farò vedere io appunto con Nitro. Vediamo il tutorial. The sun is shining down. Why am I still in the dark? Would you come light up my way, up my way, up my way? I've been waiting for too long. Think it's time to let go. Pasim come white click bottle. You break my heart into pieces. You put a spell on me. You make my mind go crazy. All I think about is you. Questo è Gaggio, il boss dell'Onda di Legno. Ciao ragazzi, facciamo da mangiare qui, la comida. Al Bella Burdella, quando volete venire ragazzi, e di là si surfa, si skate sull'asfalto, si surfa sull'asfalto. So, we are taking a break after the skate. Hey. Ed eccoci qui in acqua, nell'idromassaggio, subito dopo aver fatto skateboard. Tu vai in skateboard?